Sotto la guida del traghettatore di Avdudu, la Fidelisandria trova un prezioso pari al cospetto del Monopoli. Formazione in gran forma e difficile da affrontare. Ne è la prova il fatto che a passare sia proprio la formazione di Pippo Pancaro che spezza l'equilibrio. Crosti Viteritti, errato disimpegno di Milillo e Pallone che termina sui piedi di Falbo. Il numero 3 biancoverde batte Vandelli per lo 0-1. La Fidelisandria entra con il piglio giusto nella ripresa e trova immediatamente il pari. Bolsius sfugge a De Santis, gestisce un pallone nello stretto e indirizza sul primo palo, fulminando di potenza Vettorel. È un ottimo momento per gli andriesi che potrebbero addirittura sorpassare ma che trovano l'opposizione dell'estremo monopolitano. Fidelis ancora fanalino di coda ma con qualche certezza in più, in attesa di una guida tecnica che riesca a traghettarla verso una nuova salvezza.